Ero distratto, tu ti davi da fare e non c'eri affatto Oppure ti muovevi con un ronzio di insetto che mi assopiva Avevo le palpebre indilico, entravo nel ciclico avvertimento Di caduta di mani pertornanti, di caduta di sonno in blocchi pesanti La distrazione, questa effusione, scretolamento e spargimento Della molto inudile attenzione Ridotta a polvere e debolmente io ti avvicinavo e ti accostavo Sbagliando i tempi Ammemorabili esempi di abbandono, di incontro, di ascolto Capisco ma non molto, intuisco però la giravolta degli oggetti Tu aspetti di vederti passare Abbracciato a qualcosa che mi sta giostrando Mi aspetti per salire mi stai stringendo i fianchi Sei entrata nella stessa distrazione creata Perché potesse accadere qualcosa e tutto succede quando tutto riposa Grazie a tutti Quando l'attenzione per essersi sforza Narcissi sta ai suoi sguardi Robina e sei accorta appena Troppo tardi nostra fortuna Ero distratto e fatta tu sei dispista Se fossimo simpatici uno all'altra Saremmo specchi opposti riflessi L'invidia e i nervatidi